Sveglia, su, sveglia, ragazzi, sveglia Ma ve ne volete andare o avete preso il mio locale per una locanda? Ciao, Bingo Che nottata, non ho chiuso occhio Glenda non fa dormire, eh Ma che Glenda? Corcos! Salve, Bingo Ciao Ciao, Bingo Come vanno? Evviva Bingo Ciao, Bingo, andiamo a provare? Adesso sono a nuvolo, più tardi Bene Portami un Bloody Mary, Bill Imbecille Dove guarda? Sono io il capo? Quello che ha fatto è assolutamente inconcepibile, Tont Sa che cosa è successo questa notte mentre lei se la spassava con quella bionda? Non lo so, non ho ancora letto il giornale Lo legga allora E saprà che durante un'eruzione di scatenati Bitnick a Westmoreland E' stato trafugato il faso del centro elettronico Delta Proprio come aveva detto lei, complimenti, capo Complimenti un corno Se non vuole essere degradato a secondino di un carcere di provincia Provveda a scoprire chi muove le fila dell'organizzazione Sì, capo E dimentichi che al mondo esistono le donne Obbedisco Sono stato chiaro? Chiarissimo, sì, ma sta arrivando il cameriere, passo e chiudo E senza tanta confidenza Alfa 1 chiama Alfa 2, Alfa 1 chiama Alfa 2 Alfa 2 in ascolto Operazione compiuta Anche il faso è nelle mie mani Procedo secondo i piani prestabiliti E' urgente portare a termine l'operazione 2 Bisogna accelerare i tempi Deve rientrare in Florida con il sincro e il faso Preleveremo il trone a Kate Kennedy Partenza immediata, Alfa 1 Ok, Alfa 2, passo e chiudo Bingo! Bingo! Corco si è uscito dall'ospedale, sta venendo qui, vuole ammazzarci Dov'è? Presto, presto, fuggiamo insieme, Bingo Meglio separati, meglio separati Ma non mi ami più Fra noi arrabbiati l'amore dura lo spazio ed una notte Resta con me ancora una notte, ti prego, Bingo, una notte sola Io sono come Paganini, non mi ripeto Bingo! Allora, proviamo? Da che proviamo? Prova da solo, da solo Bingo!